Buongiorno, sono Chiara Tuppi, referente della progettazione turistica del Movimento Turismo del Vino Friuli Venezia Giulia. Sono qui con un'amica, Magda Antonioli Corigliano, che è il coordinatore del Master in Economia del Turismo dell'Università Bocconi di Milano ed è anche una delle menti teorizzatrici del Movimento Turismo del Vino. Quindi io le chiedo cosa ne pensi dell'offerta enoturistica in Friuli Venezia Giulia? Mi pare un'offerta di tutta eccellenza e dei prodotti sia come prodotto come materia prima vitivinicolo che in realtà per le strutture dell'accoglienza, per la ristorazione e tutto il resto. E poi un'area veramente fantastica per il connubio con gli aspetti turistici, dal mare ai monti. Ero a Udine pochi giorni fa e veramente ho potuto apprezzare in una giornata meravigliosa cosa fosse mare e monti e tutto quel ben di Dio che avete. Quindi mi pare che abbiate le potenzialità per poter creare quella strutturazione di rete sul territorio che vi porterà sicuramente molti turisti, sempre più frammentati in quelle cosiddette nicchie, non il balneare tradizionale, ma queste nuove forme che sono importantissime secondo me. Benissimo, io ti ringrazio Magda e speriamo di accoglierti in Friuli per fare un giro insieme a te quanto prima. Grazie, sempre volentieri, è una terra che amo, grazie.